Se quando hai conosciuto Guido e Davide avessi saputo come sarebbe andata a finire tu che avresti fatto? Ti saresti comunque innamorata di lui sapendo che che l'avresti perso? E che se succedesse qualcosa a te o a Davide Io non so che cosa avrà Non c'è nessun vadofino proprio E ti meriti un amore che dica per sempre Non so cos'altro penso No Tu sei come una zingarella del boccaccio Hai Davide Hai me Valle lo dice sempre che sei speciale Sei speciale E come posso riederli indietro? Non manca darci la buonanotte tutte le sere e poi svegliarci sotto lo stesso tetto Non manca la famiglia che volevamo essere Perché io non ce la faccio Perché non sono come pezzi ma loro Che senso ha Che senso hai Che senso ha Che senso è Che senso ha